Gazzè, Noemi, Nina Zilli, Elio, Riccardo Fogli e Roby Facchinetti, Fabrizio Moro ed Ermal Meta. Ornella Vanoni con Bungaro e Pacifico e la sua barboncina Ondina, Annalisa. Red Carzan, The Colors, Ermal Meta e Fabrizio Moro, Ron, Luca Barbarossa, Max Gazzè, Ornella Vanoni, Nina Zilli, Giovanni Caccamo. Elio e le storie tese. Enzo Avitabile e Peppe Servillo, Lo Stato Sociale, Mario Biondi. Noemi, i Decibel, Riccardo Fogli e Roby Facchinetti, Renzo Rubino, Nina Zilli. Roy Paci con la maglietta di Claudio Baglioni e Diodato. Festival, ora, è ufficialmente iniziato, tutti i cantanti hanno sfilato sul primo tappeto rosso, con il consueto mazzo di fiori in mano, sotto una pioggia di stelle filanti. E non è mancata la sorpresa ai riti iniziali, che fantasia! 2 anni fa Morgan alla red carpet apertura del festival voleva la sorpresa, e la trovò, si presentò sul tappeto rosso in skateboard, fece uno slalom tra i fotografi, finì con una caduta. Nel 2017, andò invece in modo più romantico. Paola Turci allargò le braccia, rivolse lo sguardo al cielo, sotto la pioggia di coriandoli. E qualsiasi preghiera si sia compiuta in quel momento, può dirla esaudita dalla stagione eccezionale seguita a quel Sanremo. In questa 68esima edizione, poiché il cast è a prevalenza maschile, sfilano soprattutto uomini, Ermal Meta e Fabrizio Moro, i The Colors, Max Gazzè, ma è Ornella Vanoni ad attirare ogni attenzione. Merito di un'accompagnatrice, molto, particolare, guarda la gallery. Top Stories.